Oggi Peppa e i suoi amici hanno organizzato una gita in treno. Il signor Coniglio è il capostazione. Quanti biglietti servono? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. 10 biglietti per i miei alunni e un biglietto per me, per favore. Mi raccomando, non perdete il vostro biglietto. Posso vedere il vostro biglietto, per favore? Temo di averlo perso. Oh, Pedro distrattone, cerca di stare più attento. Eccolo il tuo biglietto. Cerca di non perderlo un'altra volta. Ehi, sta arrivando il treno! Ciuff, ciuff! La signora Coniglio è la macchinista. Conduce il treno. Tutti a bordo! Urrà! Ciuff, ciuff, tu, il treno va su e giù. Corre va e presto arriverà. Attenzione, queste sono le vostre schede. Gli alunni devono segnare sulla scheda tutto quello che vedono. Una barca, un segnale ferroviario e una galleria. Io vedo tanti alberi. Ma quelli ci sono sulla scheda? No. Io vedo le nuvole. E le nuvole ci sono sulla scheda? No. C'è nonno cane in barca. Ehi là, ragazzi! Buona giornata, nonno cane! Ma nonno cane c'è sulla scheda? Ma che dici, Peppa? Nonno cane non c'è sulla scheda, non lo vedo. È al timone di una barca, però. E la barca sì che c'è sulla scheda. Urrà! Tutti spuntano la barca sulla scheda. Biglietti, per favore? Il signor Coniglio controlla i biglietti ai passeggeri. Penso di aver perso il mio biglietto. Oh, ma che sfortuna! Il tuo biglietto è qui sul sedile, Pedro. Ti ci eri seduto sopra. Mi raccomando, non perderlo di nuovo, Pedro Pony. Il treno sale lentamente sulla collina. Il treno scende rapidamente dalla collina. Signora maestra, mi scusi, non mi sento bene. Posso sedermi davanti, per favore? Ma certo, Pedro. Puoi sistemarti vicino al macchinista. Buongiorno, Pedro Pony. Che c'è? Non ti senti bene, poverino? Ti andrebbe di guidare il treno per un po'? Sì, grazie. Ciuff tu, il treno va su e giù. Corre va e presto arriverà. Un segnale ferroviario. Quello c'è sulla nostra scheda. Urrà! Tutti spuntano il segnale ferroviario sulla loro scheda. Il treno si è fermato perché un personaggio importante deve attraversare i binari. È la signora Anatra con i suoi parenti. Oh, non abbiamo ancora visto una galleria, ragazzi. È diventato buio. Siamo in una galleria. È rimasta solo la galleria da spuntare. Ultima fermata! Fine corsa! Tutti giù dal treno, subito! Scusi, signora maestra, noi come facciamo a tornare a casa? Oh, Peppa, siamo tornati al punto di partenza. Il treno ha percorso un grande cerchio. Biglietti, per favore? Pedro ha perso il biglietto un'altra volta. Scusa, Pedro, potrei riavere il mio cappello, per favore? Ecco il biglietto di Pedro! Oh, ecco dove era finito il mio biglietto.